La concubina di Titone antico già si imbiancava al balco d'Oriente, fuor delle braccia del suo dolce amico. Di gemme la sua fronte era lucente, posta in figura del freddo animale che con la coda percuote la gente. E la notte, dei passi con che sale, fatte avea due nel loco ove eravamo, e il terzo già chinava in giusolale. Quando io che meco avea di quel dadamo, vinto dal sonno, in su l'erba inchinai, l'ave già tutti e cinque se davamo. Nell'ora che comincia i tristi lai, la rondinella presso la mattina, forse a memoria dei suoi primi guai, e che la mente nostra peregrina, più dalla carne e men da pensier presa, alle sue vision quasi e divina, in sogno mi parea veder sospesa, una guglia nel ciel con penne d'oro, con l'ali aperte a calare intesa. Ed esser mi parea là dove fu oro abbandonati i suoi da Ganimede, quando fu ratto al sommo consistoro. Fra me pensava, forse questa fiede pur qui per uso, e forse d'altro loco disdegna di portarne suso in piede. Poi mi parea che, poi dotata un poco, terribil come folgor discendesse, e me rapisse suso infino al fuoco. I vi parea che ella e io ardesse, e si l'oncendio immaginato cosse, che convenne che il sonno si rompesse. Non altrimenti Achille si riscosse, gli occhi svegliati rivolgendo in giro, e non sappiendo là dove si fosse, quando la madre da Chiron a Schiro trafuggò lui dormendo in le sue braccia, là onde poi li creci li partiro, che mi scossi io, siccome dalla faccia mi fuggì il sonno, e diventai smorto, come fa l'uomo che è spaventato a ghiaccia. Dal lato m'era solo il mio conforto, e il sole r'alto già più che due ore, e il viso m'era la marina torto. Non aver tema, disse il mio signore, fatti sicur che noi semo a buon punto, non stringer ma rallarga ogni vigore. Tu sei o mai al purgatorio giunto. Vedi là il balzo che l'chiude d'intorno, vedi l'entrata l'ave par di giunto. Di anzi, nell'alba che procede al giorno, quando l'anima tua dentro dormia, sovra gli fiori onde laggiù addorno, venne una donna, e disse, il son Lucia, lasciatemi pigliar costui che dorme, si l'agevolerò per la sua via. Sordel rimase, e l'altra gentiforme, ella ti tolse, e come il dì fu chiaro, se venne suso, e io per le sue orme. Qui ti posò, ma pria mi dimostraro gli occhi suoi belli, quella entrata aperta, poi ella e il sonno, ad una se n'andaro. Aguisa d'uomo che in dubbio si raccerta, e che muta in conforto sua paura, poiché la verità li è discoperta, mi cambia io, e come senza cura vide me il duca mio, su per lo balzo si mosse, e io di rietro in ver l'altura. Vettor, tu vedi ben com'io mi innalzo, innalzo la mia matera, e però con più arte non ti maravigliar, se io la rincalzo. Noi ci appressammo, ed eravamo in parte, che là dove parea mi prima rotto, pur come un fesso che muro di parte, vidi una porta, e tre gradi di sotto, per gire ad essa, di color diversi, e un portier che ancora non facea motto. E come l'occhio più e più va persi, vidi il seder sovra il grado sovrano, tal nella faccia ch'io non lo soffersi, e una spada nuda avea in mano, che riflettea i raggi si ver noi, ch'io drizzava spesso il viso in vano. Dite, Costinci, che volete voi? Cominciò egli a dire. Ove la scorta? Guardate che il venir su non vi noi. Donna del Ciel, di queste cose accorta, rispose il maestro mio a lui, pur di anzi ne disse, andate là, qui vi è la porta. Ed ella ai passi vostri in bene avanzi, ricominciò il cortese portinaio. Venite dunque a nostri gradi innanzi. Là ne venimmo, e lo scaglion primaio, bianco marmo, era sì pulito e terzo, che io mi specchiai in esso qual io paio. Era il secondo tinto, più che perso, d'una petrina ruvida e arsiccia, crepata per lo lungo e per traverso. Lo terzo, che di sopra s'ammassiccia, porfido mi parea, sì fiammeggiante come sangue che fuor di vena spiccia. Sopra questo tenea ambo le piante l'angeli Dio, sedendo in sulla soglia che mi sembiava pietra di diamante. Per gli tre gradi, su di buona voglia, mi trasse il duca mio, dicendo, chiedi, umilemente, che il serrame scioglia. Di voto mi gittai a santi piedi. Misericordia chiesi, e che il m'aprisse, ma tre volte nel petto pria mi diedi. Sette pi nella fronte mi descrisse col punton della spada, e fa che lavi quando s'è dentro queste piaghe, disse. Cenere o terra che secca si cavi, d'un color fora col suo vestimento, e di sotto da quel trasse due chiavi. L'una era d'oro e l'altra era d'argento. Pria con la bianca e poscia con la gialla, fece alla porta sì chi fu contento. «Quandunque l'una d'este chiavi falla, che non si volga dritta per la toppa», disselle a noi, «non s'apre questa calla. Più cara è l'una, ma l'altra vuol troppa d'arte ed ingegno avanti che di serri, perché ella è quella che il nodo di croppa. Da pier le tegno». E dissemi chi erri, anzi ad aprir che a tenerla serrata, pur che la gente a piedi mi s'atterri. Poi pinse l'uscio alla porta sacrata, dicendo, «Entrate, ma facciovi accorti che di fuor torna chi indietro si guata». E quando fuor nei cardini distorti, gli spigoli di quella regge sacra, che di metallo son sonanti e forti, non rughiò sì, né si mostrò sì acra tarpea, come tolto le fu il buono metello, perché poi rimase macra. Io mi rivolsi attento al primo tuono, e «Tedeum laudamus» mi parea udire in voce mista al dolce suono. Tale immagine appunto mi rendea ciò che io udiva, qual prendersi suole quando a cantar con organi si stea, corsì or no si intendono le parole.